Buonasera amici Rugby House, che bel weekend che abbiamo vissuto, un weekend pasquale con tanto di uova, colombe, insomma tutto andava bene, soprattutto perché è anticipato un venerdì splendido, la vittoria per la FMCZ Rugby Rovigo Delta 40-17 sul Transvecta Calvisano. Parleremo di questo, anticiperemo i temi del match di domani sera contro il Viadana e ovviamente insomma apriremo anche quello che è il contesto playoff perché le semifinali sono definite non nella sede, non nelle date e la sede opportuna, ma perlomeno nelle sfide. Ne parliamo subito stasera con uno dei protagonisti del match di venerdì scorso, Luca Borin. Bentornato Luca. Buonasera a tutti, grazie mille. E poi abbiamo invitato il presidente di Mondovale, nonché il nostro grande amico Alberto Guerini. Ciao Alberto, benvenuto. Ciao Andrea, ciao Luca, buonasera a tutti. Allora Luca, prima una domanda tecnica. Ho guardato più volte la tua seconda meta. È tua? Di Rafa o un po' come Olli e Tom No, ho chiesto scusa più volte a Rafa perché l'avrebbe potuta segnare, però diciamo sul momento ho ritenuto opportuno schiacciare la palla prima di lui. Quindi è tua? È mia. Ok, abbiamo chiarito questa questione statistica perché in realtà anche dalla camera dietro non si vedeva tantissimo, lui ha avuto un guizzo, tu sei arrivato, è tuo, perfetto. Per cui doppia meta per Luca Borin. Luca, giornata bellissima, atmosfera splendida, insomma un bel match. Sì, una bella partita, nonostante la settimana corta l'avevamo preparata bene, sapevamo quali erano i loro punti di forza e quali magari punti dove metterli in difficoltà e a quanto pare ci siamo riusciti bene. Alberto, la questione notturna del Battaglini ha un fascino speciale. Sì, ne parlavo proprio con Luca prima perché questo è uno stadio che ha un'illuminazione ottimale e gli chiedevo infatti non è che poi giocare di sera crea qualche inghippo rispetto alle giocate che magari si pianificano o si pensano di fare con l'illuminazione naturale e Luca diceva no, si gioca bene al Battaglini e infatti penso che a parte le questioni delle dimensioni sarebbe uno stadio da partita internazionale proprio perché ha un'illuminazione ottimale, purtroppo manca qualche cosa per lo spazio del pubblico e quindi è buono, insomma, il Rovigo ha sempre fatto belle partite di sera. Ecco, ho già chiesto ad alcuni tuoi compagni, preferisci la sera, il pomeriggio, l'una, insomma, quando è il tuo orario preferito? Ma gli orari ideali sono quelli in cui il sole non ti punta dritto negli occhi, quindi la sera personalmente gradisco giocare la sera. Anche perché sei sotto pressione, si punta negli occhi, Sì. è un box, un calcio di spostamento, è ovvio che diventa un problema. Un po' scomodo. E tecnicamente come è andato il match, come l'avete vissuto? Ma siamo partiti subendo subito una meta, ma siamo rimasti tranquilli, abbiamo recuperato subito, soprattutto i 15 minuti dopo aver subito la prima meta li abbiamo giocati forse al miglior rugby dall'inizio dell'anno e poi l'abbiamo sempre controllata. Controllato, una partita controllata con Calvisano, sensazioni nuove. Sì, tra l'altro c'è da ricordare sempre che mancava anche la mediana titolare, insomma Calvisano sappiamo che è una squadra che poi quando arriva a Rovigo trova motivazioni sempre un po' particolari, che dire, in questo momento il Rovigo è molto in forma, Calvisano forse sta un po' ricaricando le pile in vista delle semifinali dove sicuramente giocherà al 150% e quindi saranno 4 semifinali tiratissime. Ecco, è ovvio che parliamo di semifinali, però c'è il match di Viadana che affronteremo dopo aver rivisto gli highlight. Volevo ritornare al match del Calvisano, tu hai detto è stata una settimana corta dopo le Fiamme Oro, l'abbiamo preparata bene, l'abbiamo controllata, per cui diciamo è stata una partita che poi il 40-17 sì, è un punteggio forte, ma secondo te rispecchia il match? Ma lo rispecchia abbastanza. Devo dire onestamente ci sono alcune occasioni in cui potevamo fare meglio, potevamo essere più cinici e quindi realizzare più punti, però contro Calvisano è comunque un risultato importante. Ecco. Alberto, tu ti aspettavi un match del genere? Sì, perché mi piace il Rovigo di quest'anno. Vedo una squadra pragmatica, questo lo dicevo agli amici ancora a novembre e dicembre quando magari veniva qualche sconfitta, anche il derby di Padova secondo me. A me è piaciuto molto più Rovigo come posizione in campo, come lettura del gioco, poi è andato come è andata, pazienza. Quindi sì,
me lo aspetto, io vedo Rovigo molto bene. Per Scaramanzini non dico nulla, ma mi piace. Luca Alberto ha toccato il derby di Padova, forse è la partita chiave della tua stagione, no? Sì, diciamo ho iniziato la stagione con poco spazio, poi fortunatamente è arrivata l'occasione con Padova, che penso di aver colto nel migliore dei modi, ecco, e da lì è stato tutto in discesa. Allora facciamo una cosa, visto di discesa, continuiamo questa velocità e questa ebbrezza nell'andare a rivedere il 40-17 con cui la Femici Z Rugby Rovigo Delta ha battuto il Transvecta Calvisano nel recupero pre-pasquale e poi addentriamoci nella sfida con Viadana. Insomma, tutto pronto qui agli ordini del signor Angelucci per il recupero, l'ultimo recupero di stagione che dovrà decretare effettivamente chi sarà probabilmente quarto nella griglia playoff, che insieme a Isecor e Bernasconi forma la terza linea. Ugo che sposta fuori per Garrido Panseira, che insieme a Bronzini forma la coppia di centri. Modo alternativo per darvi le formazioni, lo stesso Bronzini che va a punire una disattenzione attorno al punto di incontro da parte dei rossoblu. Come avevamo già detto, intanto qui c'è una corsa di Leo Sardo per infastidire il non contende Calvisano, ma si concentra sulla difesa da drive. Salgono adesso veramente rabbiosa, feroce la difesa sul Mall. Viene a giocare Rovigo con Leo Sarto che va a contatto, resta in piedi, caccia indietro Bronzini, dentro 22 Rovigo, prova ad accelerare, andare con le marce alte con Moscardi che taglia fuori. Anzi, sì, Isecor, non era Ruggeri, non Moscardi. Doppio placcaggio Capitan Ferro, Facundo Moscardi. Adesso per Luca Borin, possibilità di andarsene per Luca Borin. E arriva la meta della Femici Z Rugby Rovigo Delta. Giocatore che è scoperto in questo ruolo, infila l'H ancora, 7 pari qui ai Battaglini. Presa di Stefano Sironi, drive, prova a portare centralmente Bernasconi, va a dare supporto, via Bianco, palla ancora in piedi, prova ad andare, vantaggio, Rovigo va, vediamo il braccio di Angelucci, cosa dicono? Dico che Visentin può andare in meta, non ci riesce per un millimetro, ancora lì vicino, questa volta è la volta buona, meta della Femici Z Rugby Rovigo Delta, a segnarla, pelo contro pelo come si direbbe, no? Ecco, quello è. Arrivano gli extra point di la presa ancora di Lucas Bur dietro, si organizza, via Bianco, via. sembra buono l'abbrivio, Gioca vantaggio. sembra essere un vantaggio chiaro, tirato giù dopo l'abbrivio. Rovigo vuole giocare questa palla, assolutamente la vuole giocare con Ruggeri, lì che la chiama, prova Lucas Bur andare lui, non ci riesce per pochissimo. Visentina per Matteo Ferro, il capitano, alla collisione. Forse non è stato sfruttato il momentum, ma Rovigo gioca sempre sopravantaggio, per cui lavoreranno con gli avanti i giocatori rodigini. E bravissimo, standing ovation per Davide Ruggeri che esce dall'area del placcaggio. La concentrazione di Rafa Lertora, la rincorsa del giocatore San Juan, palo. Un passo Calvisano, perfetto, là. Effettivamente sul calcio di Simone non c'è stata pressione da parte del Calvisano, e questo ci dice la presa di Sironi. Ancora a lavorare col drive, si possono unire, il lavoro di Sironi, parte Visentina per Moscardi, prova ad andare il giovane rosso-blu, ciao, Non puoi. con 3 punti sulle spalle. Manfredi, albanese, c'è il primo stop, deve giocare questa palla. Rovigo non cede, anzi guadagna metri con Garrido Panseira. Vanzil, brutta difesa di Rovigo, dal piede di Schalk Ugo sulle bandierine. 22-14 il calcio del numero 10 sudafricano, bandierine su, Quasi 15 sul cronometro qui la Battaglini. Bernasconi fa molta strada, Sironi sveglia ad alzarsi insieme a Visentina. C'è
della squadra. L'Acquaglio dice sì sulle bandierine, si porta oltre Alberto Vigo. La triade ha consulto a capire quello che può essere successo. Vediamo Angelucci, Andrea Marinello, vediamo la decisione. Cartellino giallo. Ha appena entrato cartellino giallo per Marinello. Il pallone in campo. Andrea Argentino con calma deve lavorare la squadra rossoblu, ancora cede, gioca però il pallone, prova Facundo ad andare da solo con Jack Dare, alto su Jack Dare, Matteo Ferro il pick and go, Visentina, Rovigo deve concretizzare. E adesso la palla, e adesso la meta, la Fenice Zeta. Diciamo questa è una sfida che deve delineare la griglia playoff. Prende sempre tutti i secondi a disposizione, prende la rincorsa, sentiamo l'Acquaglio cosa dice, non entra, calma Leo, vediamo cosa decide Borin di attaccare, resta in piedi, Matteo Ferro stringe i denti, non ce la fa quasi più, Leccioli con Sam Lewis sempre lì. Sull'ampiezza, Rovigo con calma. Jack Dare si prepara alla trasformazione, meglio alla trasformazione, sì. La calcio punizione. Vediamo l'Acquaglio, dice sì. Bravo Duccio Cosi. Adesso il driver. C'è già l'uomo a terra a parte di Calvisano. Resta in piedi Rovigo. Vediamo cosa dice l'arbitro. C'è la meta del Rovigo! E ce la giochiamo! Un match interessante quando si gioca tra le mura amiche. Jack Dare. Non si fa sfuggire questa occasione. C'è il punto finale. La Fenice darà 5 punti al Calvisano. Grande serata qui al Battaglini, ci vediamo venerdì. È la vigilia dell'ultimo turno di regular season dove la Fenice Z Rugby Rovigo Delta ospiterà il Viadana per capire appunto se la semifinale in casa sarà all'8 o sarà al 15. Tu Luca preferiresti? Ma l'8. L'8? Vorresti sì. La prima in casa? Ah no, in casa il 15. No, c'è anche no. Il 15, sì, perché come abbiamo visto l'anno scorso, nella peggiore delle ipotesi, se l'andata non dovesse andare come vogliamo, comunque giocare il ritorno in casa ti dà sempre quella spinta in più e sarebbe una bella cosa. Alberto, 8-15. Non credo faccia differenza perché il Valo Rugby è una squadra che gioca bene anche in trasferta, lo stesso Rovigo. Io quasi direi prima in casa. Prima in casa, sì. Bene. Come tra l'altro un'altra settimana molto corta, voi vi siete allenati anche a Pasquetta ovviamente, come sta andando questa preparazione viadana? Devo dire siamo partiti, si vede ancora un po' sull'onda del momento, dopo la partita con Calvisano siamo partiti un po' così, però verso la fine della settimana ci siamo ripresi bene, penso che siamo pronti per questa partita. Quali sono le chiavi del match? Le chiavi del match sono innanzitutto non sottovalutare Viadana, perché comunque è una squadra che se gli lasci spazio sa mettere in difficoltà chiunque e sicuramente cercare di portare a casa i 5 punti e cercare di replicare la partita con Calvisano comunque, perché ci sono stati pochissimi errori, soprattutto dal punto di vista della disciplina, solo 7 calci contro. È stato un ottimo dato da cui ripartire. Ecco Alberto, la disciplina, tasto delicatissimo, sempre più importante nel derby contemporaneo, come andrà secondo te?
Come andrà? Ci vorrebbe la sfera di vetro, chi lo sa. Intanto c'è anche il fattore arbitrale da ricordare, perché è importante che i ragazzi si guardino bene anche gli arbitraggi, cose che fanno sicuramente già, ma è importante lavorare anche su quello che è il focus, capire insomma come arbitra l'arbitro in quella giornata lì, adeguarsi velocemente alle situazioni. Ma io ho fiducia perché vedo che questa è una squadra che ha questa qualità di adattarsi alle situazioni. Sono molto ottimista anche da questo punto di vista. Chiaro che la questione disciplina significa anche poi strategia, perché vuol dire dare possibilità all'avversario di stare nella tua metà campo, costringere a fare una difesa di un certo tipo, fatica. Il Valo Rugby ha dei bei calciatori, ne ha più di uno, Rovigo anche, e sappiamo che disciplina vuol dire calci di punizione poi bisogna trasformarli in guadagno territoriale o punti. Non lo so, molto incerta la vicenda. Ecco, tornando a Viadana, magari Viadana non è proprio il classico team che fa del drive la propria peculiarità, non è più abituato a giocare tutto il resto, però come dicevi, soprattutto è quella squadra, quella è la tipologia di squadra che nella confusione riesce ad esprimersi al massimo, quindi evitare la confusione penso sia una delle cose che va detto a Alistair magari. Sì, certo, dobbiamo essere molto coordinati tra di noi, in difesa lasciare pochi spazi, ma comunque giocare nelle giuste zone del campo, come abbiamo fatto con Calvisano, e soprattutto non lasciare i loro tre quarti che sono molto rapidi, non lasciargli gli spazi, non lasciarli prendere confidenza. Ecco, Luca, è ovvio che è una sfida importante perché Rovigo deve confermare il secondo posto e lo deve fare senza sapere il risultato del Valo Rugby Emilia, cosa che invece succederà il giorno dopo perché Colorno e la squadra di Manghi giocheranno insomma quasi 24 ore dopo il nostro risultato. Questo può incidere secondo te specialmente nella loro formazione rispetto alla nostra? Ma io penso che Viadana in questo momento possa mettere in campo la formazione che ritiene più adatta per giocare contro di noi, mentre noi dobbiamo solo pensare a portare a casa i 5 punti in modo da non dover neanche fare riferimento al risultato del Valo Rugby. Ecco, secondo te Valo Rugby giostrerà un po' la propria line-up in base al risultato del venerdì sera? Cosa vuoi che ti dica Andrea? Penso sicuramente sì, anche perché Manghi insomma è un volpone del rugby italiano, se non fa lui queste cose chi le deve fare? Sicuramente, anche perché anche loro hanno un po' di giocatori da recuperare e anche un po' per nascondersi, perché sì, in questa fase del campionato a volte molte squadre si nascondono un po', giustamente per non dare troppi punti di riferimento poi agli avversari. Quindi penso proprio di sì, però bisogna vedere come va con Viadana, speriamo di sì, così Valo Rugby poi giocherà, si nasconderà un po'. Ecco, ormai il tuo slot, la tua maglia è numero 15, no Luca? Certo. Nato 10, usato anche ala, però l'alto status, tu stai bene là? Sì, diciamo negli anni mi sono spostato verso il 15 e devo dire che mi sento molto confidente, soprattutto quest'anno sto trovando una buona continuità. Nelle ultime 3 partite penso di aver alzato un po' il livello, ma c'è tanto da fare ancora. Ecco, so che insomma Alberto, essendo un insegnante, ha una particolare sensibilità nei confronti dei giovani. Ecco, come la senti questa tua generazione anche per dire venerdì Visentin 2000, Moscardi 2000, Lertora 2000, tu 2000, Uncini in panchina 2000, insomma come stai vivendo questa crescita della tua nato, della tua generazione? Come ho sempre detto, soprattutto con i ragazzi con cui gioco ormai dall'Under 16, mi trovo benissimo, penso che il nostro rapporto fuori dal campo poi ci aiuti molto anche in campo, ma devo dire che anche i ragazzi che sono arrivati quest'anno, soprattutto con quelli più giovani, si è creato subito un bel rapporto in campo, questo ci dà molta facilità nel trovarci. Alberto. Ma io sono sempre stato per lanciare i ragazzi in questa piazza
e quest'anno sono molto contento di vedere che Alistair sta dando fiducia. Faccio anche un esempio, anche se non è un 2000, a Pippo Cadorini. Io sono tifosissimo di Pippo, vai Pippo, perché insomma mi piace che Alistair mandi Pippo dentro in partita e poi usi Jacques ultimamente, sarà anche forse per problemi fisici, ma comunque non è ancora in forma, ma lo usi come impact player a partita iniziata. Sono tifosissimo di Pippo, quindi io continuo a sperare che si continui così, anche se so che adesso è un po' infortunato. Che dire, questa è una generazione molto positiva, lo sta dimostrando sul campo, e quindi io mi auguro che Rovigo insista col progetto di Alistair Coetzee, che insista su questi ragazzi, perché c'è un presente e a maggior ragione c'è un futuro. Quindi faccio tipo anche per Luca, naturalmente, cioè non solo Pippo numero 1, Luca e gli altri numeri 2, va bene, perché sono convinto che se la giocano tranquillamente. Chiaro che avere qualche uomo di esperienza, specialmente nelle partite che contano, è importante, però va bene così. Io ho fiducia in questa squadra, ripeto, non faccio pronostici perché sono scaramantico, però questa è una squadra che se la gioca fino all'ultimo minuto. Luca, avete la sensazione, ovvio che Alberto faceva menzione dell'importanza dei leader in campo, no? Pensiamo al capitano, ma non solo. C'è la sensazione che insomma fra qualche anno sarà la tua generazione a raccogliere? Penso che manchi ancora qualche anno, però mi auguro di sì, perché comunque siamo un buon numero di giovani che adesso sta trovando il loro spazio, e quindi mi auguro che nei prossimi anni potremo diventare dei punti fondamentali di questo club. Ecco, Luca, a tal proposito, Alistair ha sempre sottolineato quanto lui deleghi in campo la gestione al capitano e ai leader delle scelte. Com'è cambiata questa impostazione? Vi sentite più, come posso dire, autorizzati alla scelta? No, ovviamente facciamo sempre riferimento a Matteo quando c'è una scelta importante da prendere in campo, però diciamo che sono stati delineati i punti di riferimento, quale può essere il 10, quale può essere il 15, sì, c'è più, non dico libertà, però più assegnazione dei vari compiti. Ecco, tra l'altro tu rispetto a un anno fa hai acquisito una dialettica che non avevi, per dirti. Può essere anche questa una fase di maturazione? Certo, sì, può essere, sicuramente. Sto lavorando anche su questo, perché comunque in campo la comunicazione fa la differenza, come sappiamo, e nel mio ruolo c'è bisogno di farsi sentire. Ecco, allora, visto che tu vuoi farti sentire, i tifosi sono fatti sentire, e Marina dice: a me è una domanda, ma di complimenti per la tua crescita durante questo campionato, sei diventato un giocatore indispensabile per la nostra squadra, continua così e spero che tu sia nella rosa della squadra del prossimo campionato. Ha un altro anno di contratto, se non ricordo male. Sì, Bene. sì. Poi Marco, sei cresciuto tantissimo e sicuramente hai altri margini di miglioramento. Che aspetto credi di aver bisogno di allenare ulteriormente? Come ho sempre detto, il fisico devo continuare a migliorare, ma per quanto riguarda invece più sul campo, l'uso del piede siccome penso sia uno dei miei punti di forza, devo continuare a lavorarci per essere più cinico possibile. E poi Sauro dice: congratulazioni Luca, sei una delle rivelazioni più importanti di questo Rovigo visto fino ad oggi, un buon trampolino di lancio per il futuro. Tra l'altro proprio la tua annata ha visto tantissimi giovani già raggiungere dei livelli insomma assoluti, te lo aspettavi? Ma diciamo che stiamo prendendo un po' di spunto dall'estero e devo dire che era anche ora, e se un giovane si merita di essere in un determinato posto, in un determinato momento, è giusto che ci sia, quindi congratulazioni a chi è già arrivato ad un ottimo livello e ci auguriamo non siano gli ultimi, ecco. Allora Alberto, qui parliamo di gioventù, parliamo di futuro, ma noi abbiamo delle radici passate profonde che tu come presidente di Mondovale o come associazione portate avanti da anni, ma c'è anche un libro in uscita che probabilmente qualche radice la correrà diversamente. Tu hai fatto questo lavoro incredibile, raccontaci un po'. Niente, ho iniziato 4 anni fa, quando Mondovale presentò già una prima mostra sui pionieri, e da lì poi ho
continuato un po' a approfondire un po' le facce soprattutto di quei ragazzi, volevo ricostruire un po' le loro storie, a parte ovviamente le grandi icone che sono Dino Lanzoni e Maci Battaglini, però mi incuriosiva, c'erano troppe cose che non quadravano sulle vite anche degli altri ragazzi che hanno fatto parte un po' dei pionieri, ecco. E ho cominciato un po' a cercare nei loro discendenti, parenti, ho cercato altri documenti, finché insomma di storie ne sono venute fuori veramente un sacco, e alcune anche decisamente incredibili per certi versi, perché alcuni di loro sapete tutti che poi la loro giovinezza si è arrestata con il conflitto mondiale, alcuni di loro hanno avuto delle vicissitudini incredibili e talvolta nemmeno conosciute dalle loro stesse famiglie, quindi per me è stato un po' un viaggio a ritroso nel tempo, ma anche all'interno un po' delle vite di queste famiglie, di questi polesani che ci hanno messo la faccia insomma nel rugby, e non solo polesani, perché un po' anche c'è molta storia di Padova, perché Padova e Rovigo hanno vissuto proprio in simbiosi totale, non solo tramite Dino Lanzoni, ma anche altri rugbisti di cui io parlo nel libro, molto poco noti naturalmente anche in quel caso. E niente, quindi alla fine dopo qualche anno mi sono accorto che avevo una quantità di materiale così grande che doveva finire per forza in un libro, e quindi ho cominciato a scriverlo. E col Covid di mezzo, che ha ostacolato moltissimo, perché dovendo andare un po' nelle biblioteche in giro per il nord Italia mi ha davvero ostacolato, però insomma adesso ormai siamo in conclusione, a breve verrà pubblicato e quindi ci sono un po' di storie dentro. Ecco, allora, intanto uno spoiler su una storia, insomma quella dell'arrivo, anche già hai fatto attraverso i social, per carità, dell'arrivo del rugby a Rovigo, che non è quello che si pensa, ma c'è stato un altro momento, e poi insomma parlaci un po' del libro, quando uscirà, il titolo, eccetera eccetera. Una storia, se non vuoi quella scegli tu, non è... No, è molto semplice, è una cosa anche particolare perché il primo pallone a Rovigo in realtà è stata una vera e propria partita, è stata una partita giocata il 23 marzo del 1930, era una partita di propaganda, perché allora il fascismo utilizzava il rugby come propaganda per il regime, e anzi tra l'altro credo di poter dimostrare che il rugby è stato danneggiato dal regime fascista, non è stato agevolato come dice un po' la narrazione tradizionale. A Rovigo si è fatta questa partita di propaganda portando rugbisti veneti, quindi di Rovigo non c'era nessuno in campo, e quindi in un certo senso, come dire, il primo pallone da rugby effettivamente non l'ha portato da Dino Lanzoni, ma è arrivato qui con uno dei pionieri del rugby veneto, Fusari e Piero Bon, ma soprattutto la cosa che mi colpì di tutta questa vicenda è che il dirigente del gruppo universitario fascista di Padova che organizzò questo incontro fu poi un ufficiale che era molto a contatto con i giovani, rinunciò alla carriera medica per stare con i suoi soldati e morì a Cefalonia, tra l'altro, in un atto di eroismo particolare che gli è valsa la medaglia d'oro al valor militare. E quindi mi sono proprio interessato alla vita anche di questo signore, di quest'uomo che di striscio è arrivato a Rovigo, di striscio ha portato questo pallone di rugby, e poi però la sua vita è finita così, nelle pieghe di questo conflitto mondiale, in un periodo in cui la nazione era completamente allo sbando, e quindi la storia di Antonio Valgoi mi ha colpito molto, tant'è che poi ho ricostruito un po' le vicende della sua famiglia, e quindi mi sono arricchito tantissimo, e devo dire che questo viaggio nel tempo per me è già stato soddisfacente a prescindere, perché sono venuto a contatto con delle storie di persone che era giusto raccontare. Ecco, un'altra cosa breve sul rugby, magari un tifoso di Rovigo pensa sia così, ma in realtà la storia dice qualcosa di diverso, qualcosa che ti ha colpito, magari un po' più sportiva rispetto alla narrazione umana o le vicissitudini. Ma la cosa importante secondo me è che il Rovigo è stato molto
seguito in federazione fin dai tempi. Paradossalmente è stato più seguito dalla federazione rugby che non dal regime fascista. E tant'è vero che ci sono varie testimonianze che dimostrano come, nonostante Rovigo abbia anche subito negli anni varie punizioni, qualcuno ricorderà la squalifica ai due fratelli Battaglini del 41, ma in realtà la federazione ha aiutato più volte. Ho trovato varie testimonianze di tecnici mandati, non so, per esempio uno dei pionieri del rugby dell'Amatori Milano, Agosti, è venuto a Rovigo per 2 mesi, è stato qui come allenatore proprio perché la federazione voleva che Rovigo fosse sempre in auge. Praticamente da quando Rovigo vinse il titolo del 39 era una novità, era qualcosa che era importante per la federazione perché era una sorta di contraltare tra Milano e Roma che giocava il rugby e il resto del rugby che era un rugby molto scarno, molto poco appassionante. Arriva a Rovigo nel 39 e gioca un rugby appassionante, grazie a un padovano tra l'altro che è Isonzo Baccarini, e quindi la federazione aiuta il Rovigo. Quindi questa è una cosa bella secondo me, che va considerata anche nel contesto storico in cui è avvenuta. Ecco, quindi il libro, il nome? E li chiamarono bersaglieri perché appunto questa cosa dei bersaglieri, insomma io ho ricostruito un po' anche da dove viene questo nome. Oh, vai, quindi la vuoi lasciare alla lettura? Sì. Ma se ne può parlare tranquillamente, insomma, poi tu sai che probabilmente ci sarà anche un gemellaggio, probabilmente in futuro, con l'11° reggimento dei bersaglieri dell'esercito italiano. Quindi Rovigo è definito bersaglieri perché? Perché giocava con un ardore e con un modo, una modalità che era quella di aspettare che l'avversario giocasse il suo gioco, capire i punti deboli, colpirli e poi ammazzare la partita. Quindi c'era un modo di giocare che assomigliava al modo di combattere dei bersaglieri e il temperamento della squadra era quello dei bersaglieri. Quindi tra l'altro queste sono cose note già, Rovigo aveva una mischia molto solida, però poi dietro aveva dei tre quarti eccezionali. E tra l'altro insomma emerge la figura anche di un personaggio come Licio Vignaga, che io ho definito il Botta del 39 perché realizza una quantità di drop incredibile, c'è la concorrenza tra lui e Maci Battaglini, quindi c'è una specie di guerra interna a chi segna più drop, insomma ce ne sono di personaggi veramente particolari. Beh, non ti voglio chiedere di più, grazie mille Alberto, insomma li chiamavano bersaglieri. E li chiamarono bersaglieri. Possiamo mettere nelle librerie? Fra un po', fra maggio uscirà il libro. Maggio, siamo ad aprile, per cui insomma ci siamo quasi. Luca, hai visto, no? Che tu pensi di dire, in realtà si impara anche a Rugby House. Si impara molto, sì. Grazie mille Luca di essere stato con noi. Grazie a voi. Grazie Alberto, in bocca al lupo per questo nuovo progetto. Noi ci vediamo domani sera alle 19:10, anche diretta Rai ovviamente, per Rovigo Viadana. Ecco, chiudo ricordando gli appuntamenti con il nuovo canale appunto sul quale trasmettiamo. La partita va in onda il mercoledì alle 21:30, Rugby House ancora alle 21, l'orario storico. Rugby House invece non è programmata quando non c'è la partita al weekend, giusto per mettere i puntini sulle i e tutti siamo aggiornati, allineati per quanto riguarda appunto questo progetto ormai che da anni prosegue e accompagna le vicissitudini dei bersaglieri, perché così li hanno chiamati per i motivi che Alberto ci ha spiegato. Ci vediamo domani al Battaglini by Night. Buonanotte.